questo formato. Anche voi immagino. Perfetto. Questo è un coltellino, la classica di pattatesa sarda, per chi non la conoscesse. Questo è il coltello che il sindaco ha in tasca quando fa le riunioni. Porta al tribunale. Vabbè, se vuoi fare una foto è un'esperienza unica, perché dove Gigi Sanna, eccolo qua, è qua, è stata l'occasione per rinforzare davvero ogni legame, anche i rapporti umani prima ancora che quelli organizzativi e istituzionali. Gigi Sanna è davvero un treno, corre e non lo ferma nessuno, lui con tutta la sua band. Gigi, Pierfranco, Luciano, Latino, eccetera, tutta la squadra. Grazie davvero del supporto e della grande organizzazione e della macchina che avete, Gigi. Grazie. Grazie, grande professionista, grande cultura e senso del territorio, sa. Grazie. Allora, procediamo con l'opera. Attenzione. Salvatore, ti chiedo il supporto per appoggiarla. Allora lo lancio un attimo, fate attenzione perché se si apre adesso proprio nel posto lo passa. Attenzione, Chiunque volesse acquistarla è in vendita, toccatelo che porta bene, Non riesco a prendere una parte importante. Devi spostarsi, Bueno, scusate, piano piano, se riesco a riprendere un attimo. Scusate per voi. con un cavetto. Quello è identico stamattina. Il cavo d'acciaio non è più semplice. Ma il bello è questo. Il bello della paletta, la motosega. Signori, fate passare la motosega per piacere. Il formaggiato lo tagliava col filo di ferro. Il tagliere. Come lo devo girare? Fammi scullare video. Andiamo via. Come lo devo girare? Come lo giriamo? Come secca te? Come secca te? Non mi secca. Ma posso dire una storia? Scusate, posso dire una storia? Però girata è... Da sopra? Io direi di tagliarlo qua però. C'è. Verso qua. Ma non è Lo vedi adesso? Lo vedi? Allora, caro sindaco, senza dover ripetere il discorso, però adesso abbiamo un microfono che può consentire a te, a Giulio e a Gigi Sanna di portare i saluti e farli sentire anche a quelli che erano un po' più lontani. Anche in breve, fate un bel applauso per questa iniziativa, perché l'Oculi oggi ha aperto le porte dell'ospitalità come fa sempre, ma in una maniera speciale. Do il microfono a Giulio, che fa questo mestiere, lo fa nel migliore dei modi, che è il nostro ospite gradito, e vorrei che per lui ci fosse l'applauso più bello da portare in giro per l'Italia.
perché vi ha nel cuore la nostra terra, e poi da Giulio quello che vorrete. Ecco qua il microfono, Giulio. Signori, allora l'hanno già tagliato. Intanto ciao a tutti, grazie ancora Sindaco di avermi invitato a essere qui a quest'opera d'arte. Io poi sono un amante del formaggio, quindi sono una tipo la zoccola, come si dice? Si può dire, un topolino. Signori, Il corpo di no, non si può dire. Io lo assaggio. Questa è la tua. È eccezionale! Ammazza! Sembra formaggio, Sindaco! Un applauso al Sindaco, questa è la 6ª edizione. Io però non ho capito, c'è stata una critica del signore che viene in vacanza qua, lei? Siete già drogato o non? No, perché volevo... Io sto sempre in vacanza in Sardegna, sì. Benissimo, però lei discuteva sulla grandezza al mondo. Ho letto che gasta 100 kg, ho letto. No. Allora, però hanno spiegato che c'è stata quella di 600, 500, 400, 300, 200, l'anno prossimo gliene fanno una perché se la porta a casa. Va bene? Allora, Sindaco. Bravo, hai riassunto bene tutto Giulio, bravo, bravissimo. Il resoconto sinteticamente, arriviamo alla 6ª edizione, per noi è come se fosse un multiplo delle edizioni che abbiamo fatto, perché la realizzazione è avvenuta in piazza e poi il taglio l'anno successivo, quindi manifestazione legata alla lavorazione e poi al taglio, come in questa occasione facciamo il taglio. Questo non è il formaggio da Guinness chiaramente, quello del Guinness è stato tagliato nel 2020, ha pesato quasi 6 quintali e mi chiedevano e dove è finito? L'abbiamo consumato la serata stessa, per fortuna, e ringraziamo tutti. Quindi questo è il momento dell'assaggio, adesso procederemo all'assaggio e alla degustazione da parte di tutti e vedo anche in sottofondo il coro di Piredo, chiedo, e quindi ci vorremmo anche accompagnare dalla musica di qualche canto del coro. Anzi, però Sindaco si è dimenticato di dire che per tutti gli ospiti che vogliono assaggiare sono 5 euro a testa, no? Assolutamente. Vogliamo vedere i tuoi. Certo. Ora c'è il canto tipico. C'è o no? Il coro c'è? Ora c'è. Il coro in tasca c'è. Giuliano, eccoli là, scusate non l'avevo visto. Allora ributto il microfono, grazie ancora Sindaco, intanto un applauso, l'applauso più grande va a loro che l'hanno creata, se la sono conservata, la stanno tagliando e vi posso garantire solo per riuscire a tagliarla è stata, avete visto, una impresa. Vai! Sentitemi un passaggio doveroso assolutamente, perché se questo evento è stato realizzato così in queste dimensioni è grazie anche alla Regione Sardegna che ci ha voluto premiare, quest'anno ci ha riconosciuto un finanziamento importante ed è per questo che quindi abbiamo unito veramente tutte le forze per essere qui in piazza al centro del paese, che vi invitiamo a visitare, museo, vie con i murali e gli stand, e la parte invece più periferica del parco dove si celebrerà stasera con sul palco la Bianca C. Passo il microfono a Giuliano, ciao. Grazie davvero, un evento nell'evento. E ci sono anche tanti artisti della Sardegna, come dicevano Giulio e il Sindaco, che daranno ovviamente un sottofondo, una pagina di bellezza con voci soprattutto, ma anche con questa poesia che nella nostra lingua si esprime con grande musicalità. Benvenuti a tutti davvero, visitatori e turisti, soprattutto amici della Sardegna, parte del territorio di quest'isola, ma anche di voi che l'avete scelta per trascorrere le vostre vacanze. Iniziamo qua al centro, tra la gente, con le voci di una corale femminile che arriva da Orosei, un centro non distante da qui. Daniela Contu le accompagna da sempre. Hanno scelto un brano molto bello, poetico, scritto da Michele Turnu, Luna è il titolo. Un applauso e l'ascolto per il coro femminile Urisè di Orosei, applauso!
campagna silenziosa, notte dell'ugore, senza vento, luna con candore in argento, ares anninniare sal montagnas, ares anninniare sal montagnas, e nero sui un bimbo, un bimbo, un bimbo. Luna con candore in argento, ares anninniare sal montagnas, ares anninniare sal montagnas, notte silenziosa in sas campagna silenziosa, notte dell'ugore, senza vento, luna con candore in argento, ares anninniare sal montagnas, ares anninniare sal montagnas, ares anninniare sal Un bellissimo applauso per le donne di Orosei, coro Urisei, Daniela che ha accompagnato la compagine, una lirica meravigliosa di Michele Turnu. Farei ancora un bell'applauso perché lo meritano tutto. Praticamente questo sarà un percorso itinerante ma che viaggia da qua e quindi tutte le espressioni avranno modo di portarci una testimonianza, ed è la volta di Galtellì col tenore Gartedesu che arriva qua al centro, laddove ci sono le donne in questo momento. Il canto a tenore è canto arcaico, riconosciuto anche come patrimonio immateriale dell'umanità dall'UNESCO. Perle sono queste voci, anche Galtellì è un centro del territorio e credo che nel gigante del Cedrino rientrino anche queste espressioni che lo rendono tale da sempre, anche se in questo caso potete assistere all'esibizione di una formazione giovane, perché giovane è l'età anagrafica del sodalizio, anche se sono insieme da diversi anni per intonare poesia e bellezza del nostro canto più arcaico. Quindi un applauso per il tenore Gartedesu di Galtellì. Più bella,
o parto Arvedo e m'ha fatto continuo sentinella. Ma la tensa veda o freddo camminata ancora per novella. Es que me e donde pena o che mezzo leono vedo al seno come ne sperare. Pena, su priosa forza e saleno, poco su eschitti tenzo e coro e mente su balcone, colombera de fronte a su balcone, artistico che ha una matrice insomma, che identifica le diverse appartenenze, in questo caso uno dei capoluoghi dell'isola, anche di tradizioni e culture, è la patria natale di Grazia Deledda, ma di tanti che attraverso l'arte, la poesia, la scultura e tutto ciò che si poteva esprimere con bellezza hanno avuto modo insomma di dare in termini di contributo alla nostra terra, e quindi l'applauso è per il coro Amici del Folklore di Nuoro, eccoli qua.
54 anni, oltre mezzo secolo, e questo è il dato anagrafico, ma che non denota un'età che è sempre giovane, perché quando si canta è come un risveglio ogni volta. In questo caso per intonare un inno, quel procurate moderare che con queste voci possenti diventa anche un brivido per chi ascolta. E ovviamente l'applauso anche per chi li dirige. Paolo Flumini, con un applauso bellissimo diamo il benvenuto anche a lui. Ovviamente quando abbiamo fatto riferimento alla Deledda che nasce a Nuoro non possiamo ricollocarla anche in quello che è un po' il sentiero che lei ha percorso. Abbiamo visto prima Galtellì e in generale la baronia. Lei l'ha descritta, l'ha amata, l'ha portata nell'alto delle sue opere e ha saputo descriverla, farla conoscere e amare un po' più da vicino, ma parleremo di questo anche dopo, quando torneremo sul filo del racconto. E allora l'ascolto è per gli amici del folklore di Nuoro. Procurare moderare baronessa tirannia, casi no provvida mia, torra de sape in terra, declarare regiasa guerra, contra de sape potencia. Baronesa tirannia, procurate moderare. Mirate che sta semenne contrade voi su poco, mirate chi no è gioco, quizás cosas non de veras, mirate quizás era minetta na temporale, gente cosizzata male, scurtate esa opinia, procura de moderare, baronesa tirannia, somile chi si postura, ia già degradau, pare che a santico grado, arziare che ria de nou, pare che su rangusou, pretenda su humanidade, sargorniosi schidade, siti de custagia, procura de moderare, baronesa tirannia, custa popolo asesora de estirpar esos abusos, a terra sus malos usos, a terra su disputismo, guerra, guerras egoísmo, e guerra sus opresores, justos tiranos minores, especies humiliar, baronesa tirannia, procura de moderar, baronesa tirannia, procura de moderare. Sino cartini mosso, onde se cade su dino, como que su vigorino a noi tocca da tessere. Principi poi detesses, tardos arrepentimento, annosite nesuentum, es preciso ventulare, baronesa tirannia, procurare moderare. Davvero una bellissima emozione questo canto senza tempo. Loro da 21 anni organizzano anche un festival internazionale del folklore che chiama Racconta, espressioni di tutto il mondo per
confrontarsi, per mettere insieme le diverse esperienze che a questo punto ritrasferiamo in baronia con il tenore Osana di Orosei. Spetta a loro adesso avere modo di dare questa bellezza, un canto che interpretano, e tra l'altro Orosei ha avuto grandi interpreti in passato dai quali tutti hanno attinto, dal sacro al profano, dal canto a concordo al canto a tenore, per abilitare proprio la bellezza di una storia che continua a camminare anche grazie a formazioni come quella che stasera ospitiamo qua, e vi invito ad ascoltare da vicino anche la musicalità di queste voci che imprimono ovviamente significato a Orosei e al territorio al quale oggi diamo il nostro sguardo, essendo il territorio che ci accoglie. Non so cosa hanno scelto da un repertorio, perché a ognuno abbiamo chiesto un frammento per poi sviluppare tutto quello che vorranno nel corso della serata. Che cosa avete deciso di interpretare? Facciamo prima su La Bocca Tornare Voese e su Ballo Brinco, due pezzi veloci. E comunque stiamo dentro il repertorio che è peculiarità di Orosei. Un applauso forte per il tenore Osana. Perché è più simpatica, sei più giovane pure. Disculpami, l'anima non la venda a coordinare. Disculpa miedo nos la vida es espantosa. Canta il il coro entrega.
centenales que Questo applauso avvolge le voci del tenore Osanna di Orosei, anzi ne farei anche un altro applauso perché avete visto con quale ritmo, cadenza, padronanza interpretano davvero ciò che hanno ereditato da un passato, ma con l'intento di portarlo avanti e tramandarlo a chi verrà dopo di loro. E torniamo ancora a Galtellì, questa volta con una corale che oggi, insomma, per chi ha letto i giornali, a tutta pagina aveva una ribalta per quel lavoro meraviglioso che da qualche tempo stanno portando nei teatri, nelle piazze, in quei luoghi dove può essere rappresentato questo incontro musico-teatrale che è Efis il Servo, Efis per chi lo ha avuto rinominare così, quel servo che è personaggio cardine di Cani al Vento, che ripercorre il suo viaggio di espiazione e che dà vita a quelle dinamiche, che scioglie l'intreccio insieme alle sorelle Pintor del romanzo che è valso grazie a Deledda il premio Nobel per la letteratura, ambientato non a caso nel centro che abitano, Galtellì, ma che poi tra quelle pagine che si sfogliano tocca anche i diversi luoghi della baronia, come il santuario del rimedio di Orosei, dove c'è questa scena, questo scatto che un grande poeta e improvvisatore ha voluto immortalare dentro il sonetto che loro adesso interpreteranno. Ed è l'occasione oggi anche per fare ancora gli auguri per i 95 anni al grandissimo Bernardo Zizi, che a Unify qualche giorno fa è stato celebrato, quindi un applauso per il poeta dei poeti, a cui il sodalizio di Galtellì, oltre che un legame stretto di amicizia, ha voluto idealmente dedicare anche tutto questo progetto che si avvale della sua collaborazione su Falzuzzecu Peditore, con musiche di Giampaolo Selloni, che dirige anche il coro Voces Ammentos di Galtellì, ritrae appunto questa scena dove Efis il servo è seduto all'ingresso del santuario del rimedio di Orosei prima di intraprendere questo viaggio di espiazione. Lì vede gli altri, quei falsi, diciamo, portatori di handicap, di disagio psicofisici, di persone non vedenti, e non riconoscendosi in loro cerca di nascondersi per non essere appunto confuso con chi è lì per chiedere elemosina e pietà. Soffre della sua condizione e rammenta di quando in quello stesso luogo assisteva e si lasciava coinvolgere dalle danze e dai canti che animavano la festa. E quindi vi invito ad applaudire il coro Voces Ammentos di Galtellì e Giampaolo Selloni che li dirige.
bom, bim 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 bom, biram, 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 bim bom. In gioventù devieru vortessanu, la esaida tua se spartir, a tottunenne secuso naschir, in vita de vicino e de lontan. Biram, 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 i cusinenne in giro alzassa mano, a uno secu veru sempre unir, in sardier deve sta malestir, pro non ti del qualcuno paesa. Biram, bim bom, biram, bim bom, biram, biram, bim bom, biram, bim bom, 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 a seguir de vida su camino. Biram, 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 bim bom, bim bom. Quando arriva te vida sul tramonto, de volte a su lui c'è chi Bim bom, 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 bim bom. Gesù carfato azarenne sconto, Gesù carfato azarenne sconto, Gesù carfato azarenne sconto. Gesù carfato azarenne sconto, Gesù carfato azarenne sconto, Gesù carfato azarenne sconto, azarenne sconto, Gesù carfato azarenne sconto, azarenne sconto. Biram, bim bom, biram, bim bom, biram, biram, bim bom, biram, bim bom, bim bom, biram, bim bom, biram, bim bom, biram, biram. Soprattutto nell'ambito corale, in questo caso chiamando al centro del nostro spazio, tra la gente, il coro Istelotte di Dorgali, diretto da Donato Di Iorio. Ecco che trovano collocazione anche per loro una storia di tutto rispetto, 25 anni, un quarto di secolo, onorato con i tanti canti che intensificano il repertorio, che presta anche voce ai classici, ma soprattutto attenzione a quei poeti di Dorgali, questo centro meraviglioso che a proposito di produzione anche attraverso i suoi artigiani fa fiorire davvero l'arte orafa e non solo, e tanti tasselli di una creatività che riflette ovviamente alla luce di questa comunità, del suo mare, dei suoi monti, di tutto ciò che rappresenta Dorgali. Dicevamo un repertorio ampio e intenso, è il prestare attenzione ai poeti soprattutto del posto, come Pietro Soggia, che ha firmato il brano che loro adesso andranno ad interpretare, un invito a ballare nei confronti